Cari telespettatori, rieccoci insieme, parliamo di un'altra volta di un tema molto interessante visto da un altro punto di vista, una ricerca che è stata condotta con la collaborazione del Forema di Assindustria Veneto Centro relativamente alla situazione occupazionale nel Veneto e delle nostre aziende, delle piccole, medie, grandi realtà aziendali. Come abbiamo detto più volte, mancano figure professionali, tecniche specializzate, c'è un disallineamento tra domanda e offerta, insomma una situazione che si è capovolta rispetto ad anni addietro. Adesso facciamo un po' un punto della situazione, perché tanto è in continuo divenire, e poi vediamo di capire questa ricerca quanto a fondo è andata, quali sono le possibili soluzioni a questo problema, perché ci sono team di studiosi che stanno analizzando, che hanno analizzato con contatti e rapporti all'interno di un campione di aziende che si sono rese disponibili, e quindi lo facciamo con i nostri ospiti. Primis collegato qui con noi c'è Matteo Sinigaglia, direttore del Forema. Ben arrivato qui con noi, direttore. Buongiorno a lei e a tutti i telespettatori. Buongiorno. E poi qui in studio abbiamo il piacere di avere Stefano Sancio, Assindustria Veneto Centro, responsabile relazioni sindacali e capitale umano. Ben arrivato, dottor Sancio. Grazie, buongiorno. Grazie di essere qui con noi. E Roberto Baldo, che ha condotto questa ricerca effettivamente, responsabile delle attività finanziate del Forema. Grazie anche a lei. Buongiorno a tutti, grazie. Allora, dopo spiegheremo, l'abbiamo già fatto anche in passato, però rispiegheremo giustamente l'attività del Forema, come si articola, quale apporto dà ormai da diverso tempo, dall'inizio degli anni '80, come si è evoluto. Però prima io direi di far capire a chi ci ascolta come si è evoluta l'azienda, l'impresa in questo periodo, cosa sta succedendo, perché poi si parla di tante questioni di carattere internazionale, guerre, crisi e disgrazie varie. Vediamo di capire che cosa succede invece a chi sta lavorando testa bassa, no? Grazie per lo spunto. Allora, viviamo in un momento di particolare contraddizione e difficoltà, perché le aziende in questo momento hanno 1000 problemi da affrontare, e mentre poi fino a qualche anno fa, che avevamo già avuto grandi crisi che erano state superate, però tendenzialmente c'era un problema alla volta che veniva affrontato e superato, in questo momento abbiamo una congiuntura particolarmente critica perché a problema se ne sovrappone un altro. Abbiamo avuto il periodo del Covid, con tutto quello che ha comportato nelle aziende, abbiamo intravisto la fine della pandemia, anche se in questo momento non siamo così certi di raggiungere la fine del tunnel in tempi rapidissimi, ma cerchiamo di restare ottimisti. Abbiamo avuto però il problema della guerra, che ha comportato dei rialzi incredibili nei costi delle materie prime, difficoltà di approvvigionamento e l'energia che è schizzata a dei valori, parliamo di elettricità e di gas, a dei valori che non si erano mai visti. A tutto questo si combina anche la difficoltà nel reperimento di manodopera, perché le cause ovviamente sono tante e poi magari le vedremo assieme, però di sicuro in questo quadro c'è da dire che ciò che non è mai mancato, almeno in questo ultimo anno e mezzo, sono gli ordini, perché usciti dal 2020 il mercato ha ripreso a correre a ritmi vertiginosi. E quindi le aziende hanno avuto tanto lavoro. Le aziende avevano e hanno tutt'oggi moltissimo lavoro, tant'è che i rallentamenti e le difficoltà che stanno vivendo, anche magari proprio in termini di produzione, sono più legate a un problema di approvvigionamento di materie prime, piuttosto che di ordini. Gli ordini ci sono, bisogna riuscire però a metterli in produzione e a consegnare, e qui le catene logistiche sono andate in difficoltà, le catene di approvvigionamento sono in difficoltà, e questa è la grande criticità che stanno vivendo le aziende in questo momento. Di buono, ripeto, gli ordini ci sono tendenzialmente, abbiamo chiaramente settori che possono essere più fortunati, altri magari un pochino più in sofferenza, ma tendenzialmente le aziende stanno lavorando e hanno bisogno ovviamente di manodopera per poter rispondere alle richieste del mercato. Allora, ci sono poi varie tipologie di figure professionali maggiormente richieste. Abbiamo sempre detto anche in passato la figura del tecnico professionista, settore metalmeccanico è molto ambito, ma anche l'operaio specializzato. Però cresce anche il fabbisogno di impiegato nella contabilità amministrazione, del manager, area manager, media manager e così via, quindi anche nuove figure professionali che non hanno un background passato ma che potrebbero essere giovani. Certo, allora è fresca, dell'altro giorno parlavo con un imprenditore al quale ho fatto proprio questa domanda, dico: quali figure vi mancano? Tutte. La risposta è stata tutte. Poi possiamo vedere quali sono ancora più difficili da ricercare, quali sono le competenze che in questo momento le aziende stanno ricercando, e magari poi il collega Roberto Baldo saprà essere più preciso di me.
però in questo momento, che sia il lavoro più generico o manuale, che sia al lavoro più specialistico, le aziende fanno fatica a trovare manodopera. Questo è un altro aspetto. Poi tra l'altro guardavo anche delle ricerche di personale, sono rimasta abbastanza spiazzata perché non pensavo, tantissime figure commerciali. Anche. Che una cosa figure commerciali, figure di tecnici, figure di progettisti, abbiamo ma perché si è ristretta, poi magari avremo modo di parlarne anche più approfonditamente, si è ristretta la base sulle quali le aziende possono andare a cercare la manodopera. Ci sono di fatto meno persone disponibili. E questa è una questione. Allora, passiamo adesso invece a Matteo Senigallia e poi al direttore, dopo vediamo di analizzare la ricerca che è estremamente interessante, così lascio in suspense i nostri telespettatori. Direttore, allora, a fronte di questo servono naturalmente figure che siano preparate, specializzate, formate sia dalla parte datoriale che anche dei lavoratori, perché poi la formazione deve essere costantemente trasversale. Forema si occupa di questo da molto tempo, ampliando poi il settore della propria competenza, come ramo di Assindustria Veneto Centro. Sì, noi siamo la società padovana, tra l'altro, di Assindustria Veneto Centro. Sono 40 anni oramai che siamo all'interno del mondo della formazione e quello che facciamo è soprattutto creare occasioni di apprendimento, le definirei, sia evidentemente per le persone che per le aziende. Perché occasioni di apprendimento? Prima il collega Stefano Sancio ha citato questo incontro con l'imprenditore. L'imprenditore che dice a risposta di quale azienda hai bisogno, di quale figura hai bisogno, un po' di tutte. Beh, evidentemente questo è un tema cruciale, è un tema fondamentale, è un tema che è, diciamo così, si è propagato, si è sviluppato ulteriormente con l'arrivo della rivoluzione digitale. Questo è inevitabile. L'impatto del digitale oggi trasforma completamente tutti i ruoli aziendali, entra a gamba tesa all'interno di tutti i processi. Un tempo avveniva assolutamente sì, ma avveniva per le aziende più all'avanguardia, più innovative. Oggi invece un'azienda, se vuole restare, se vuole competere nei mercati internazionali, deve necessariamente saper investire, saper innovare, essere sostenibile. Poi vedremo, entreremo nello specifico, ma questi sono tutti anche valori che rendono un'azienda più appetibile sul territorio e quindi riesce evidentemente anche ad attirare delle buone professionalità. Un tempo si pensava solo ed esclusivamente alle capacità, diciamo così, di stampo ingegneristico, se vogliamo, sì, piuttosto che ai project manager o quant'altro. In realtà l'analisi, diciamo così, condotta dal nostro centro studi interno e da Roberto in particolar modo, ha evidenziato che le aziende sono alla ricerca a 360 gradi appunto di figure di questo tipo. Non ultimo, figure appunto che hanno a che fare magari con la produzione, con l'impianto amministrativo e ad esempio non ultimo si citava il tema del commerciale, ma perché banalmente all'interno delle aree commerciali delle aziende il sistema di vendita tutto, che siano aziende manufatturiere, che siano aziende artigiane, che siano i piccoli laboratori, i piccoli panifici, piuttosto che, diciamo così, le grandi aziende di servizi, beh, evidentemente queste sono state trasformate appunto dall'approccio tecnologico e, se vogliamo, anche dall'approccio mediatico che comporta un buon utilizzo dei social media. E quindi sapersi anche vendere. Allora, entriamo un po' nello specifico. Questa ricerca come nasce innanzitutto, da quale progettualità, quale utilità pratica senza dubbio c'è, però ci racconti un attimo di questo progetto. Grazie, giusto introdurre il perché Forema, che è una società che si occupa di formazione e consulenza, si occupa anche di fare queste survey, queste rilevazioni. Beh, fondamentalmente il motivo è quello che nel nostro lavoro quotidiano cerchiamo di ascoltare il più possibile il sistema imprenditoriale, il sistema delle aziende, capire quali sono i fabbisogni che l'imprenditore, l'HR manager... Quindi voi lavorate in partnership con Assindustria, quindi con... assolutamente sì. Assolutamente no, perché tanti dicono la formazione naviga da una parte e il mondo del lavoro dall'altra. Ma guardi, onestamente, mai come in questi tempi credo che gli investimenti nel capitale cognitivo di un'azienda
azienda siano uno dei fattori determinanti poi il posizionamento competitivo di un'azienda e quindi le performance che può avere sui mercati nazionali o internazionali. Breve digressione, proprio il tema introdotto anche da Matteo di quello che è avvenuto negli ultimi anni nelle aziende, quindi l'impatto degli investimenti nel digitale, ma anche quello che sta avvenendo sul fronte della sostenibilità, in realtà rendono evidente come a fianco dell'investimento materiale ho digitalizzato la linea, ho comprato il nuovo macchinario, ho acquisito nuovi gestionali, nuovi software che mi permettono di fare cose che prima non facevano. Ormai insomma, è nel sentire comune dell'imprenditore che se poi non ho le persone in grado di utilizzare questi strumenti, non ho un insieme di competenze e di conoscenze all'interno della mia organizzazione capace di sfruttare questo potenziale competitivo portato dalle tecnologie, beh, è evidente che ho fatto degli investimenti che difficilmente poi mi ritorneranno il valore che mi ero prefissato. Ecco perché la formazione non è un accessorio o qualcosa che viene dopo, se faccio il corso, eccetera, ma fa parte ormai proprio delle strategie competitive delle aziende, proprio per poter essere sempre aggiornati su quelle che sono le richieste del mercato, intercettare i trend, innovare il prodotto, i processi, essere più efficienti e più efficaci. Quindi nella nostra mission, che è quella appunto di ascoltare il sistema imprenditoriale e aiutarlo a trovare le migliori soluzioni in questi scenari di sviluppo, lavorare sulle competenze delle persone che vogliono entrare nel mercato del lavoro, che vogliono entrare in azienda, è fondamentale, perché poi è un territorio che compete, non è la singola azienda, o meglio è l'azienda che è un'organizzazione strutturata che si basa anche su quelle che sono le risorse cognitive, le competenze, le abilità delle persone che in quell'azienda possono operare e collaborare. Interrompo un attimo, dottor Sancio, a questo proposito, le aziende utilizzano gli strumenti formativi o alcune sì, come sempre, che sono sempre all'avanguardia, altre restano un po' indietro? Com'è cambiato il panorama? Proprio per capire un po' anche il vostro panel di ricerca su cui si è potuto basare. È che le aziende utilizzano moltissimo la formazione. Quello che è accaduto in questi ultimi anni è che la formazione non è più relegata alla fase iniziale del rapporto di lavoro, per cui si pensava che la persona o sicurezza e via, o anche magari soltanto dire prendo una persona, la formo, la preparo per fare quell'attività lavorativa lì e poi quella persona continuava per tutto il resto della sua carriera professionale a ripetere lo stesso lavoro per 40 anni. Ad oggi non è più così, perché intervengono cambiamenti tecnologici di tale portata che le conoscenze di un lavoratore tendono a invecchiare molto presto, a diventare obsolescenti, ed è quindi necessario continuare a mantenerle vive, a rinnovarle attraverso percorsi di formazione. Adesso già da parecchi anni, attraverso anche fondi impresa, le aziende possono attingere a finanziamenti che in parte pagano direttamente attraverso il contributo che viene versato mensilmente, al quale poi possono poi utilizzare per organizzare corsi di formazione anche col supporto di strutture esterne, come nel nostro caso Forema. Noi lavoriamo insieme a Forema a stretto contatto, perché tanto noi quanto loro abbiamo il rapporto con le aziende e la formazione è quella che le aziende chiedono. La programmazione è trainata dalle richieste aziendali, non è un pacchetto che viene preparato e poi offerto per vedere se va bene o non va bene. Viene lavorato molto su misura e seguendo quelli che sono i trend più richiesti. Assolutamente. Torniamo su questi temi, torniamo anche di nuovo sulla ricerca, naturalmente così nello specifico. Rispondiamo eventualmente ai vostri messaggi. Pubblicità.